Sikla. Good evening. Gabi na ngayon. Kasi punta ako sa bahay ni Elo. Kasi yung location namin ngayon for Halloween party is sa casa ni Elo. Hi! Yo! Uli! Ang dilim. God siya. Paano? Angel baby. Tapos, saan siya mapupunta sa impyerno? Tapos ito. Sino ka dyan? Sino ka dyan? Cardo Dalisay. Panaming buhay. Talaga si Angel of God. Guys, parang pijama Tingnan niyo yung mata niya, guys, oh. Grabe yarn. Wala akong makita. Pawis na ako. Ina. Ang ganda yung ano niya, oh. Ang sakit ng leeg niya. What's that? Piccolo. Hello. Kakain na kami. Prendo questo, dai. Che che prega? Che delle video che la prima mangio. Oh, sige kayo muna, guys. Che la prima. Oh, mauna naman na kayo. Perché sì. Pinatay? Pinatay ako ng ano? Anghel ako, so hindi ako mamamatay basta-basta. Try natin. Vado a ammazzare tutti. Ma infatti, cioè io lo so per fare. Reniega! Ah cazzo, è vero che era all'inizio certo! sulle spade? Ormai Angel pa to? Carry becomes. Ragazzi, sono appena uscito di prigione. Ragazzi, mi hanno dato per traffico di droga. Mescla, sarà. Andiamo di parte, bravi. Buonissimo. Volevo prenderle, solo che mi sono dimenticato. Sì, fra. Cheers! Va bene. Periodo sorella. Abbiamo sarà. Ma qua dovevano essere anche questi vecchi nel caso. Periodo sorella. Gumagano siya. Aspetta. Ma così! Guardi già subito se stai. No, ma vieni qua. Cosa? Si è pantaloni, eh? Ah, questi sì sono pantaloni. Shinzu, se sa Dio. Ti stavo già chiedendo. DIY. Yeah. Scusami, di me faccia, Scusami. Devo cantare e ballare. Bro! Vai, balla. Chi è che sta cantando però? Devi cantare. Oh shit. 23 euro. Vergognati, Culo la per la carne. A posto. Ma tu eri già pronta? Periodo!
cantare, Periodo sorella. Oh, te. Oh, you were. Che è questo? Perfect. Grabe yung tawa. Clock it, Sorella. Clock it, Sorella. Clock it. Sorella, clock it. Sige na. Tama na. Clock it. Sino ka dyan? Sino ka dyan? Galing. Sumagot ka. Dati ng ating di lahat ginto. Ay, sorry, be. Ano? Uy, sino to? Iba't ibang ganap. Proprio... Kaya mo yan. Scusami. Ay? Ay, kaya ka nakukulong. Angel ka ba talaga? Diyos ka, ano angel ka? Sorry! Ang kambal ko yan. Aspetta, aspetta! Okay, basta. When I see your face, and when you smile, you kiss the morning, she let me Picture saying, and I can't say nothing. I had a motherfucker can't tell me nothing. I be in the trap, be in the trap, be in the trap, in the trap. Pwesto mo pa, baka trampon. Waki, waki! Miss lang, tinatawagan kita kayo. Ay! Diyos ko, naiihina ako, be. Grabe may tumulo. Hold upin nyo na ako, please. Pagod na siya. Amo di veloce. Guys, hindi siya umakas. Ayoko na, basta. Basta sono, Vediamo la frizione. Andiamo con la frizione. Vai. Guarda. Guarda bene. Guardo.
Guarda in su, Retro. guarda in giù. Aspetta che c'è capo, allora aspettiamo. So, Vai, vai, vai. facciamo. Ciao. E poi vai. Poi, cioè ti metti pure il cappello. Ok. Vai, retro. Doveva solo scendere, capito? Hai sceso senza guardare dietro. E poi. Aspetta, Aspetta, no, devi mettere la prima. Togli frizioni, metti. Prima. Aspetta, devi è inchiodato quello. Ma non riesco, raga, cioè devo fare così. inchiodare, devi fare... Ok, allora Tiro in avanti. per inchiodare tiri subito giù il freno senza frizione e poi ritorni indietro. Dici, ho frenato bene. Ti faccio pagare di più. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, hey. Ang dami, my God! Thank you, guys! Kaya nga, ano ba? Iiyak na yan. Ay, hindi pa naman. Pero grabe naman! Ang OA! May pang thumbnail mo to. Thank you, guys! Oo. Para mas private. Sedici lang yan. Diba? Amo, 4 anni e 30. Credissimo. Diyos ko pa. Vuoi che 6 anni? Ay! Oh, yun ang Uy. Ganito po kami kaingay. Si Dil. Ikaw, kami sa chocolate. Sagot mo, William. Ay! Diyan siya gusto mo? Diyan siya gusto mo daw. Oh, yeah. Si grazie. Dimmi stop. Ma mi faccio vedere tutto. Amo, sai che devi fare così davanti? Siamo già in squadra. May ma-discuss talaga? Ok, guardi me. Poi dopo... Ah, sige. Dopo il cheers. Ah, gano'n. Dopo il cheers fai ano. E poi, Hindi, sige, ngayon na lang muna, tapos cheers. O, e diba? poi wish ciascuno. Uy, next week Sa na kwento yun. tayo, ano, grabe naman. Oh, come No, on. devi fare ano, il discorso e poi baci tutti. Ay! Dove vuoi te? Discorso, ano... Oh, mama. Esce con Guys, thank you sa ano, pagpunta. Kasi libre niyo ba ako? ikaw yung maglilibre. Seryoso, na-appreciate ko lahat. Kasi hindi naman ako masyadong celebrate ng birthday sa labas ng bahay. Kaya ayun, love you guys. Diba? Ayun! Mula sa inyong forever mas... Cheers! Magulat yung magulat. But cheers tayo. Ayun. Cheers! Madonna, mo li spacchiamo tutti, raga. Me lo dico. Cheers ka na lang lahat. Ay, wow. The effort. Follow con... Certamente, follow con voi phone. Anch'io. Adesso mi ubriaco. Era per assaggiare. Non so, questo sto già mangiando. Sashimi salmone. Vuoi? Io? Sì, te lo devi mangiare. Per togliere il gusto. Di ba? Non lo fai portare. No, no. Io non la becco, mi sa che mi riconosci. No, riconosci. Ma lei è? Dila yan. Attaccante? Sì, si sa bila. No, non lo so dire. Questo parla di toio. Siamo in là. Cioè 11, 75. Tu giochi? Yes, si mischla. Dai, Cla, torna! Vabbè, se siamo in 10 Baka maadik kasi. siamo 10 preciso. Baka maadik, di magawa yung watch plan. Kamabayan. Binavolleyball lang. Parang pong exercise. May exercise naman yung daliri ko. She Lord, Baby ako. Thank you, sis. Grabe ka Dumilim.
Ang galing. Ang cute naman yan. I love Alaisa. Giovanni sei troppo carino. Giorgio cerca fidanzato. Naulan po. Pauwi na kami guys. Tapos na yun.